una sera coi labbri a tratti schiusi restio mentre in credulo rimiravo strambi mendaci rifratti dal bore sulle zinnie che le bordure intanto scortavano slavate o purpure mi accorsi delle bluastre ipomee dai viticci contorti gonfi sulla rete in ferro come dei piedistalli sollevando il collo con fare fiacco di vennero e miravo silente che si tanto sporadico tacere volsero sastro alla gola come un groppo di tosse rievocando mentre reduce si fece la luna in cielo colma e impeccabile fu come se l'intenso preludio dal sentore di morte palesasse l'esistere suo uno strano liquore e disciolse esangui velluti piaghe o estirpati profeti per spegnersi quindi di rimpetto come fiaccole nelle grotte in assenza di ossigeno al suicidio suicidio tra armoniche ramate che si sfogliano le piante con indice di saliva e orfane librarono d'ogni misericordia pari alle note più afone dall'etere che stona come al palmo le stimmate dell'uomo non al santo le mie sillabe celebrai talora in certi bispigli tra i più acerbi benché saliente al becero artificio di limpida linea come rimessa spansa inconscia nelle pozzanghere liride su esse voltarono riflussi ove discese l'ammirata sera e venarono sedate il lividire all'urlo pari allo strazio del coyote nei deserti più sfatti dal saccheggio dei mistici di religioni all'uomo sconosciute e poiché adduggiai il corpo mio sovrastante mi fermai talvolta rasente le inferriate che al contrario con sbarre di galera premurarono le membra